Nella polis pedatorio democratica varata da Claudio Pericle De Luca, tutti sono capitani, nel senso che tutti i suoi uomini sono consapevoli della loro responsabilità, per ognuno e per tutti. Così capita pure che un soldatino semplice ma impavido come Silvio Colella risolva in zona Cesarini una pugna come quella contro la team Altamura che stava diventando sinistramente spinosa. Per proseguire il cammino imperioso, l'illuminato mister presenta la consueta muraglia dietro con Danilo Colella e Lanzolla Guardinghe Torri. In mediana affianca la robustezza di Biason, la fantasia di Guadalupi. Rispolvera Rimoli Mezzala col Vespigno D'Anna e il magnanimo Lattanzio alle terga di Bomber Santoro. Il collega Pezzella schiera una formazione dal fraseggio ardito e arioso al contempo, con i navigatissimi Mattera e Sales dietro, la foga zannante e oculata di Baragi, il piede fosforescente di Zerbo, in uno con i minaci trasvolatori d'aria Tedesco e Molinaro. Solo una manciata di secondi, 17 per l'esattezza, sono bastati per capire che match sarebbe stato. Trina Corale, Nero Verde, il regista albiceleste per l'esterno ex Fermana, rasoterra per il capitano che scarica per il puntiero di San Giovanni Rotondo, collo alto. Terzo, Santoro doma e spara dal limite, blocca sicuro Giuliani. All'ottavo, Lattanzio allarga per Danna, mancino ingannevole che galleggia quasi beffardo nei pressi dell'incrocio della porta biancorossa e nulla più. Al 18esimo, vantaggio dell'Altamura. Ancora il furetto Molinaro mette al centro Radente, dove Tedesco si allunga e insacca imparabilmente. Il Leone ruggisce d'un subito però e al 25esimo Lattanzio vede Danna che aggancia magnetico e si imbuca in area, rudemente tamponato da Sales. Viene artigliata dal piede di Giuliani la conclusione centrale dal dischetto dell'attaccante adriese, che è lesto però a ribadire in rete, ed è 1-1. Minuto 27, Santoro imperversa sulla destra, serve Guadalupi che con un destro affilato calcia fuori. Al 34esimo, su azione da corner, Baragi sferra una botta ad un millimetro dall'onoce e scheggia il palo. Sempre su cross dalla bandierina, subito dopo, incorna maldestro Enrico. Giro di lancette, destro possente del mediano francese sopra la traversa. Allo scadere, bignè di Santoro per Ricchi che si inserisce e tira. Il guantone di Giuliani mette la sordina al cuoio. Dagli spogliatoi riemergono i protagonisti della contesa, ignari che un evento imprevisto subito ne cambierà il volto. È il sesto quando una puerile scaramuccia fra Danna e Sales si risolve con un giallo a testa e così il baluardo murgiano, al contrario del famoso quiz, raddoppia il cartellino e lascia il campo. Al quarto d'ora, sinistro di Molinaro, contratto in modo provvidenziale da Lanzolla. Ci riprova un paio di minuti dopo, ma il guizzo gattesco di Lonoce sottrae il pallone a Tedesco, fiondatosi in scivolata. A quattro dalla mezza, lancio chirurgico di Turu, ponte del centrale ex biancorosso e battuta al volo del capitano imprecisa. Poco prima del 90esimo, sempre l'11 altamurano folleggia sulla corsia di sinistra, ma spedisce la sfera su via Chiancarello. Inizia il recupero e occasionissima per i padroni di casa, Taurino per Genchi, che scocca un destro miracolosamente stoppato dall'estremo difensore ospite. Infine, dulcis in fundo, ad un respiro dal triplice zirlio del signor Michalace di Terni, Molinaro dà una mano al traversone di Danna che diventa perfetto per la zampata vincente di Silvio. Ed è estasi celestiale sugli spalti festanti del Città degli Ulivi.